Dovreste non conoscerla, o averla trovata dappertutto, contemporaneamente, in un hotel, in una strada, su un treno, in un bar, in un libro, in un film, in voi stesso, in voi, in te, secondo ciò che vuole il tuo sesso, eretto, nella notte, quando domanda dove mettersi, dove liberarsi dei pianti che lo riempiono. Voi potreste averla pagata. Io non ho pareri. Non posso sapere. Quali sarebbero le altre condizioni? Dovreste tacere. Come tacevano le vostre armi. Legarvi completamente a me, al mio volere, sottomettervi interamente. Come le contadine nei granai dopo la mietitura, quando sfinite, si lasciano prendere dagli uomini dormenti. In modo che io possa abituarmi a poco a questa forma che aderirebbe alla mia, che sarebbe alla mia mercé come le donne di religione lo sono a Dio. Ed anche in modo che a poco con il crescere del giorno io abbia meno paura di non sapere dove posare il mio corpo né verso quale vuoto amare. Tutto questo vi costerà ancora di più. Vi costerà. Lei verrebbe. Lei verrebbe un giorno. Lei viene. Lei viene ogni giorno. La guardate per tutta la notte. Lei arriverebbe con la notte. Lei arriva con la notte. Voi la guardate tutta la notte. Per due notti voi la guardate. Per due notti lei quasi non parla. Poi una sera lei lo fa. Lei parla. Mi sono utile per far sentire il vostro corpo meno solo. Io non capisco bene questa parola quando designa il mio stato. Mi sento confondere tra il credere di essere solo e al contrario divenire solo, come... E poi, ancora una volta, nel mezzo della notte, sempre nel mezzo della notte. Che periodo dell'anno è qui? Prima dell'inverno. Ancora in notte. Che cosa si sente? Il rumore del mare. Dov'è? Là, dietro la parete della casa. Giovane, lei sarebbe giovane, nei suoi abiti, nei suoi capelli, risparmierebbe un odore. Un odore di eliotropio e di cedro. Come volete voi. Un'altra sera, come previsto, voi lo fate. Dormite col volto nell'alto delle sue gambe aperte. Contro il suo sesso,
già nel luminore del suo corpo, là dove lei si apre, lei mi lascia fare. Un'altra sera, per distrazione, le strappate un grido di godimento. Ah! Non grida! Non grido più. Lei non griderà più. Nessun'altra griderà più per opera vostra. Forse traete da lei un piacere che fino ad ora vi era sconosciuto. Non so. Io non so neanche se voi percepite il brontolio sordo e lontano del suo godimento attraverso la sua respirazione, attraverso quel rantolo dolcissimo che va e viene oltre la sua bocca e fino all'aria esterna. Io non credo. Che felicità! Non si dicono queste cose. Non lo dico tu. Gli altri parlano. No. E di che cosa parlano? Di tutto il resto, parlano di tutto. Tranne di questo. Lei è più misteriosa di tutte le evidenze esteriori da voi conosciute fino a questo momento. Voi non sapreste mai nulla, né voi né altri mai, di come le vede, di come pensa, e del mondo, e di voi, e del vostro corpo, del vostro spirito, e di quella malattia di cui le dice voi. Siate affetto. Neppure lei lo sa. Non saprebbe dirvelo. Voi e lei non sapreste nulla. Non sapreste mai nulla, né voi né altri, di ciò che ne pensa di voi, di questa storia. Quale che sia il numero di secoli che ricoprirebbe l'oblio delle vostre esistenze, nessuno saprebbe. E lei, non sa di saperlo. Voi prendete il cuore e guardate in diversi spazi, lo girate, lo rigirate ancora, lo guardate ancora, lo lasciate. Lei dorme, sempre, e quasi l'alba. Ore vaste come spazi di cielo, è troppo. Il tempo non sa più per dove passare, il tempo non passa più. Dite a voi stesso. Che lei dovrebbe morire. Che se ora, a quest'ora della notte, lei morisse, sarebbe più facile. Volete dire per voi? Questa estranea in lì nel letto, al suo posto, nell'onda bianca delle bianche lenzuola. Questa bianchezza rende la sua forma più oscura, più evidente di quanto non lo sarebbe un'evidenza animale bruscamente abbandonata dalla vita, di quanto non lo sarebbe quella della morte. Voi guardate questa forma, voi ne scoprite allo stesso tempo la potenza, la abominevole, fragilità, la debolezza, la forza invincibile, e la debolezza, senza eguale.
voi perché piango. E voi dovreste saperlo. Perché voi non amate. Ecco io. Ditelo chiaramente. Io non amo! Mai! Mai! La voglia di essere sul punto di uccidere un amante. Di tenerlo per voi solo. Di prenderlo, di volerlo contro tutte le leggi, contro tutte le regole della morale. Non la conoscete, non l'avete mai conosciuta. Mai. È curioso. È morto. Lei non è più lì. Lei non è più lì. Se n'è andata nella notte. La traccia del suo corpo è ancora lì, tra le lenzuola. È fredda. È l'aurora oggi. Non c'è ancora il sole. Ai confini del cielo sono già chiari, mentre dal centro del cielo l'oscurità. L'oscurità cade ancora sulla terra, densa. Nella camera non c'è più nulla, tranne voi. Il suo corpo è scomparso. La differenza tra lei e voi è confermata dalla sua assenza improvvisa. Laggiù sulle spiagge, dei gabbiani griderebbero nella notte che muore. Comincerebbero già a nutrirsi di vermi di fango, a frugare le sabbie abbandonate dalla bassa marea. Nell'oscurità, voi notereste forse la sua assenza nella camera. Il giorno dopo, forse, voi provereste il desiderio di rivederla nell'estranità della vostra solitudine, nel suo essere a voi sconosciuta. Voi le cerchereste fuori dalla vostra camera, sulle spiagge, sulle terrazze, nelle strade. Ma voi non potreste trovarla, perché nella luce del giorno voi non riconoscete nessuno. Non la riconoscereste. Voi non conoscete di lei che il suo corpo addormentato, sotto gli occhi socchiusi o chiusi. La penetrazione dei corpi, voi non potete riconoscerla. Voi non potete riconoscerla. Voi non potreste mai. Di tutta la storia, voi non ricordate che certe parole che lei ha detto nel sonno, quelle parole che dicono ciò di cui voi siete affetto. Malattia della morte. Molto in fretta voi rinuncerete. Non la cercherete più. Né nella città, né nella notte, né nel giorno. Così, ciononostante, voi avete potuto vivere questo amore nel solo modo possibile per voi, perdendolo prima che si realizzasse. Seduto nell'ombra del corridoio. Lei sa che lui la guarda, che vede ogni cosa, lo sa ad occhi chiusi come lo so io che guardo. È una certezza. Lei sente che lui si è mosso, che è uscito dal corridoio. Te lo dico. Lui si è mosso. Lui viene. L'azzurro degli occhi di lui. Guardano oltre lei, cercano il fiume. Attraverso le palpebre,
Lei coglie certamente l'oscurarsi della luce, la sagoma di lui, del suo corpo eretto. Lei è prigioniera dell'ombra di lui. Della donna si chiudono senza sguardo e si richiudono. Verdi, io voglio che lei sappia cosa sta avvenendo di lei, voglio che sappia ciò che l'uomo sta facendo, che veda, voglio che lei veda. L'uomo estenuato d'amore e di desiderio, che è di un incredibile pallore e che il suo cuore batte alla superficie di tutto il suo corpo. Vedo l'ambità della pianura, la direzione della pioggia e questo amore così forte. Lo so di questo amore così forte. Non vedo il mare. So che laggiù, al di là di ciò che l'uomo e la donna possono vedere. Fallo! Fallo! Fallo!
Verso l'immensità. Vedo che altri guardano altre donne, che altre donne erano morte e hanno guardato allo stesso modo levarsi e svanire in monsoni d'estate, davanti a fiumi urlati di scure e risaie, dinanzi a voci vaste e profonde. Vedo che dal colore viola arriva un temporale d'estate. Vedo che l'uomo piange, disteso sulla donna. Di lei non vedo che l'immobilità. Non so se dorme. Io lo ignoro. Io non so niente. Niente.